Non sappiamo il suo nome di milite caduto. Conosciamo i nomi dei poggesi che hanno dato la loro vita per la patria. Oggi li ricordiamo tutti, vivi nella memoria. Se solo sapeste che amico ho perso in battaglia. Forse eri tu, che sei andato dove nessuno avrebbe voluto andare, anche se eri solo un soldato. Hai combattuto il nemico per la nostra patria, e anche per me, anche per noi. Ho pianto, ho sofferto, ho sperato che tornassi a casa, ma sei rimasto in mezzo a quelle montagne, che si erano tinte di rosso, e case di cui era rimasto solo qualche brandello di muro. Chissà se sarai stato guidato dal nostro compaesano. Severino Merli! Presente! Un sergente maggiore dei bersaglieri. Si era distinto a Caporetto e sul Monte San Michele, rimanendo ferito dopo aver condotto il reparto all'attacco in mancanza di ufficiali. Ma durante l'ottava battaglia dell'Isonzo, alla testa dei suoi uomini, in un'azione offensiva per la conquista del Monte San Marco in zona di Gorizia, fu colpito da una granata che gli portò via entrambe le gambe. Chiese di rimanere lì e morire sul campo di battaglia tra i suoi soldati. Di coronella era invece un fante, Duilio Merli. Presente! Un indomito porta ordini che affrontò le insidie del terreno e percorse sentieri battuti dall'artiglieria nemica con audacia e iniziativa. Un umile fante ma vero combattente. Sull'Isonzo fu colpito da una pallottola di fucile ma andò avanti. Un altro colpo gli portò via nel metto ma non si fermò per raccoglierlo, proseguendo a capo scoperto. E non lo fermò neppure una scheggia di granata e lo colpì alla testa. Col viso rigato dal sangue e le forze mancanti, continuò a camminare e arrivò al comando per consegnare la missiva. Chiese anche di rientrare al proprio battaglione. Morì in un ospedaletto da campo qualche giorno dopo, e ancora oggi è lì, con migliaia dei suoi compagni, nel 13° gradone di Re di Puglia.
o milite, caduto in battaglia. Fratello senza nome e senza volto, divenuto figlio di tutta l'Italia, in cielo volteggia ancora l'aereo che annunciava il tuo arrivo, e tanto caro a questa terra di poggio, il tuo treno, il tuo cuore che batte, per un istante sarai per ognuno di noi il proprio caro che torna a casa. Il cuore di Madre Maria Bergamas scelse te. Da qui lei ha partito il tuo treno. Era il 30 ottobre 1921, quando dopo l'omaggio di Ferrara, annunciato dal volo di un aereo, arrivasti qui e ti fermasti prima di riprendere il viaggio verso Bologna e poi Roma. Ieri, così come oggi, c'erano tutti, uomini inginocchiati, donne col nero del lutto, bambini che ti lanciavano fiori, e anche le bandiere, commosse, si inchinarono al tuo cospetto. La tua voce era quella del treno formato da 17 carrozze cariche di fiori e di corone. Si dice che fermasti qui per ricordare. Il carro contenente il tuo feretro aveva il tetto sorretto da 4 colonnette. Su di esso figurava una stella cinta da una corona di palme, mentre alla base si intrecciavano fucili aprendosi e una pergamena. 1915-1918. Su un fusto di cannone, ecco la semplice cassa di quercia, sostenuta agli angoli da 4 bombe a mano, e sopra, adagiate, il tuo elmetto, un fucile, la bandiera e la medaglia d'oro. Il tuo volto è ignoto, ma il tuo nome è quello invocato da ogni italiano che ha visto partire un figlio, un marito, un padre che non ha mai fatto più ritorno a casa. E quel giorno di 100 anni fa era la stazione per avere, anche solo un istante, una bara alla quale rivolgere una preghiera e chiamare quel nome sperando in una risposta. Perché nei nostri cuori nessuna croce manca, caro fratello. Il tuo nome è quello delle centinaia di migliaia di figli d'Italia che han sacrificato la loro vita e che D'Annunzio disse: delle lor bende funebri noi rifaremo il bianco delle nostre bandiere. Su un treno hai raggiunto il fronte e ora sul treno stai tornando a casa. La tua, nel cuore di ognuno di noi e in una memoria che è stata tramandata, custodita e che oggi è affidata a chi rappresenta il futuro. Ti importa il mio nome? Grida il vento, fante d'Italia, ed io riposerò contento. Vuoi saper chi sono? Percorri il mio cammino, sosta ove caddi, cerca nel fango il mio piastrino. Se nessuno mi vide quando caddi riverso, io voglio mi si chiami ignoto e non disperso. Sono uno dei 700.000